Questa è bellissima roccia Questa è bellissima roccia Questa è bellissima È bellissima No La luce è proprio bene Eh Non è che brutta Quali sia me? Quali preferite? Tra questa Questa no Questa qua E' vero Allora dove stai? No ho fatto così lato Però con il suo braccio più basso va bene Ah ok Oh Vabbè non stai Sembra che do la pacca a la ciappa nella palla Guarda Quindi metti stop Ma io non ti dico di nome Non sai come la pensi Non so No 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 No